Signore, signore, esbuntacus, beneità si tuoi in tutti i femici, e beneità si frutta di i nostri entrai, tu andes. Santa Maria, mamma di Dio, prega pro noi, pecatori, come in sola e in sa nostra morte. Amen. Ave Maria, plena di grazia, signore, esbuntacus, beneità si tuoi in tutti i nostri entrai, tra i nostri entrai, tu andes. Santa Maria, mamma di Dio, prega per noi, pecadores, come in sola e in sa nostra morte, amè. Dio, prega per noi, pecadores, come in sola e in sa nostra morte, amè. Dio, prega per noi, pecadores, come in sola e in sa nostra morte, amè. Dio, prega per noi, pecadores, come in sola e in sa nostra morte, amè. Dio, prega per noi, pecadores, come in sola e in sa nostra morte, amè. Dio, prega per noi, pecadores, come in sola e in sa nostra morte, amè. Buonasera, buonasera a tutti dal Cori Lune, questo è il terzo concerto che facciamo in 24 ore, immaginatevi che condizioni sono le ragazze, ho trovato che hanno impastato 90 kg di farina. 15, sono andato, 15, sono andato, 15, sono andato, 15, sono andato, 15, è l'ultimo appuntamento di questo spazio che è stato creato, cioè la corte del coro, dove abbiamo cercato di ripercorrere l'età principale della vita di questo coro che nasce nel 1997. Un coro per organico femminile che si occupa di coralità di ispirazione popolare, cioè legata al territorio, raccontare una zona della Sardegna, raccontare la terra. Questo è il Cori Lune, siamo partiti con la rivisitazione del Rosario e adesso i fenomeni che arrivano dalle mani di un poeta di Pattada che è vissuta alla fine del 1700, un tale padre di Luca Covelli, natura leggendaria, che, insomma, Cagnanalite è stato accusato prima in omicidio, poi si è andata alla distanza e probabilmente, pensato a quegli anni, è proprio che abbia veramente fatto in omicidio questo sacerdote, ma quello che a noi importa è che le sue liriche sono rimaste in piedi per tutto questo tempo. Per cui, Tre Rosas, questo è il titolo, è la distinzione di tre bellissime rose in tantissime strofe, ma noi abbiamo ordinato solo le prime due, ma in effetti molti sostengono che sia la distinzione di tre bellissime rose. Che in dolorato bra e tutte rosas, alle graze viene ardi amore, tutte altre terze silvomolore, che al mirare allegrano su coro una vingata con serpo per te una vingata con serpo per te sottra eroia colorida labastrino una bella bianca canarina a votar limonadas preciosas una bella bianca canarina a votar limonadas preciosas preciosas una bella bianca canarina a votar limonadas preciosas a votar limonadas preciosas una bella bianca canarina la bella bianca canarina la bella bianca canarina la bella bianca canarina la bella bianca canarina di interesse col nome una divisa che invece viene costruita da una finista amorese che si chiama francesca piloto che richiama i legamenti essenziali del costume quindi veluto e broccato e gioiello invece che avrebbe rubato di sana piatta dal costume che è messo nella divisa ciò esattumica e il coro ha fatto oramai un percorso abbastanza lungo siamo stati nel 2009 a fare un concetto a Montecitorio abbiamo fatto Praga abbiamo fatto Vienna adesso in ottobre andremo in Spagna a fare un concorso internazionale quindi un percorso abbastanza lungo che ha previsto tanti brani tante canzoni e stasera si dice una piccola selezione di quello che è il repertorio devo dire di brani straselezionati nel senso che uno dei problemi che c'è in questo mondo corale è proprio il repertorio perché la Sardegna è territoria abbastanza maschilista per quanto riguarda la coralità per cui siamo andati a costruire dei brani che sono nati appositamente da questo organico come quello che facciamo sentire ora si titola Encanto che arriva dalla penna di un poeta d'orgalese che si chiama D'Ordo Andy Mulas che vi città cavolo tra l'800 e il 900 una descrizione di una nottata di una piena bellissima della base di Ordo N che c'è qua dietro ma tutto questo incanto viene come dire infastito e interrosso dalle pene d'amore dell'autore di un poeta di un poeta di un poeta di un poeta Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Sono l'unità di mia trinta, è stata bell'ombrosa. Se ora si, ora si, ora adesso il momento, che in tutto ci salva, ogni terra e tormento, in su corriscia, in su corriscia, poi salvia tu avventur. Sopra monte, salsabide, salsabide, desayunione, se ora se l'è grande, la rosa, se l'è grande, la rosa, se l'è grande, la rosa. Bello. Bene, sono dei piccoli concerti, quelli che consumiamo, adesso facciamo l'ultimo brano, che ha partito la giudaglia, lì fa io chiese alle ragazze di andare in giro nel paese e registrare la voce degli anziani, quindi sentire le donne che cantavano dei vecchi filastrochi, mi hanno portato tanto materiale. Io ho scelto tre melodie che sono andate a comporre questo brano, che è una vera e propria suite, cioè c'è un termomismo molto distinto di melodie che probabilmente anche conoscete, che venivano usate semplicemente per addormentare i bambini in casa e per tenere i figli. Duru, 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 duru dai, vizinho bello non si morza mai, menzur si morza su menzur vitello, chi non si morza su vizinho bello, su vitelletio non chè lupapamus, su vizinho neto non lo coiuamus, Duru, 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 duru dai, vizinho bello non si morza mai, menzur si morza su menzur vitello, chi non si morza su vizinho bello, su vitelletio non chè lupapamus, su vizinho neto non lo coiuamus, Duru, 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 duru dai, vizinho bello non si morza mai, menzur si morza su menzur vitello, chi non si morza su vizinho bello, su vitelletio non chè lupapamus, su vizinho neto non lo coiuamus, Tintura compassionate bello, brain man su pidino bello, Duru, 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 duru dai, vizinho bello, rizinho bello, Pizzina bella pizzina Cantumisa sagratata, sa domenica mutata Solo un'isale nalina Pizzina bella pizzina Pizzina bella pizzina Cantumisa sagratata, sa domenica mutata Solo un'isale nalina Pizzina bella pizzina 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 Rompi l'isa, l'isa mia, noi stessi sonni, sonni, l'isa mia, trompi. Rompi l'isa, l'isa mia, noi stessi sonni, sonni, l'isa mia, trompi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.